L'origine del toponimo Valvasone è sicuramente medievale e l'ipotesi più probabile è che tragga origine dalla proposta di Giovanni Frau, e cioè dal tedesco Val, rialzo, e vaso, prato, zona pianeggiante con qualche rilievo. Il paese si trova a ridosso di uno dei guadi più favorevoli del tagliamento, vicino alle due strade romane più importanti. Esse si incrociavano in una zona vicina a San Pietro, dove il fiume Tagliamento allora ramificava. La traccia viaria romana seguiva grosso modo la centuriazione in atto ai tempi di Augusto, dove con la colonizzazione dei veterani si instaurò un insediamento molto cospicuo, proprio nelle vicinanze di Valvasone, zona fertile e vicina al presidio stradale. In seguito, lentamente, si consolidò una situazione abitativa e di difesa che nei secoli successivi deve essersi più volte ricostituita. Solo però dopo le terribili incursioni degli Ungari, che furono più volte arginate, il Friuli riprese vigorosamente la strada della rinascita, anche se i pericoli provenienti dall'est non cessarono. Ed è per questo che anche a Valvasone iniziò il lungo viaggio attraverso il Medioevo. Probabilmente il primo insediamento, dopo la caduta dell'impero romano, risale al IX secolo, con un probabile insediamento fortilizio, il castrum, cinto da mura e fossato, alto per la difesa e sopravvivenza in caso di scorribande esterne. Solo in epoche successive, a metà del XIII secolo, con il crollo dell'impero si frantumarono le varie entità di potere, prima come entità difensive, poi con giurisdizione e amministrazione del potere stesso. Le raffigurazioni pittoriche del paese indicano che vi fosse un muro di cinta con torri di avvistamento, un profondo fossato e l'agglomerato urbano facente parte di un unico progetto originario. Forse, invece, l'area abitativa centrale si è costituita e rafforzata ad imitazione della tipica difesa del castello, tant'è che nel 1499 i turchi non riuscirono a penetrare nel borgo interiore, mentre riuscirono nel saccheggio, incendiando e distruggendo i borghi esterni, per i quali non era previsto un'unica difesa organizzata. Sono passati secoli di vicende alterne, che hanno permesso a Valvasone di costruirsi una storia degna di una cittadina, in cui le radici affondano nel ricordo del suo poeta più grande, Erasmo da Valvasone, che così ricordava la sua terra. Siede la patria mia tra il monte e il mare. Quasi teatro che abbia fatto l'irte, non la vedeva a riguardanti appare. È il tagliamento, l'intersica e parte. S'apre un bel varco ove si possa entrare tra il meriggio e l'occaso. E in quella parte, quanto aperto ne lascia il mare e il monte, chiude liquenza su perpetuo fonte. Valvasone, città di storia e di confini, città di mura e di pietre, di racconti e di favole. Leggende che hanno come sottofondo la musica di uno degli organi più famosi d'Italia. Una musica che trascina i ricordi del tempo, sogni di un mondo che ritorna violento e dolce a sussurrare una storia mai dimenticata.